Ciao a tutti gli amici di mattoscacco.com, benvenuti in questa nuova video lezione. Oggi vediamo un gambetto molto aggressivo da parte del bianco, si tratta del gambetto Ponziani, che deriva da E4, E5 e anziché la solita cavallo F3, che è la mossa ormai di routine, alfiere C4. Questa si chiama anche apertura d'alfiere. Chiaramente lo scopo è quello di andare subito a creare tensione sul punto F7. La risposta più naturale del nero è quella di giocare cavallo in F6. Cavallo in F6 chiaramente va a sostenere questo tipo di spinta e allo stesso tempo va ad attaccare sul punto E4. Ed è proprio qui che noi diamo in sacrificio il nostro pedone in E4 con D4. A questo punto si può accettare di rifiutare il gambetto, ci sono tante varianti, ma prendiamo in considerazione noi oggi la variante di cambio E per D4. Anche qui ci sono varie possibilità. Il bianco può riprendere subito di donna oppure può spingere in C3 per andare in altri rami, in altre varianti. Quella che analizziamo noi è quella data da cavallo in F3. Quindi, piccolo resoconto della situazione, due pezzi leggeri sviluppati per il bianco, uno solo per il nero, in più ci sono possibili attacchi di questo tipo. Il tratto ora aspetta al nero che può, diciamo, difendersi in diversi modi, ma andiamo ad analizzare quella variante in cui il nero prende il secondo pedone, quindi il nero ora è in vantaggio attualmente di due pedoni. Chiaramente ora donna per D4. A questo punto in che modo ci si può difendere? Ci si può provare a giocare D5 per difendere il cavallo, si può provare a giocare cavallo F6, a questo punto seguono giocate di questo tipo e la partita si sviluppa. La variante che vediamo noi oggi è quella del cavallo in D6. Cavallo D6, benché possa sembrare una mossa strana, è una mossa che fa parte della teoria perché comunque minaccia l'alfiere in C4, protegge il punto in F7 ed è comunque una buona mossa. Ora, come può continuare il bianco? Ci sono tantissime continuazioni, quella più naturale è quella di arroccare per iniziare a mettere il re al sicuro e sviluppare la torre, permettendola di occupare delle colonne centrali. A questo punto attenzione alla continuazione possibile del nero. Se il nero decide di fare l'ingordo e dice ciao, prendo l'alfiere, innanzitutto non è una mossa proprio corretta perché avete visto questo cavallo quante volte è stato mosso in apertura? Quindi andarlo a muovere un'altra volta per cambiare il pezzo non è una mossa proprio intelligente, ma supponiamo di fare questa mossa, come va a finire? Molto semplice. Torre in E1 scacco, l'unico modo per proteggere il re chiaramente è quello di pararsi con l'alfiere, donna per G7, c'è la torre sotto, la torre è costretta ad andare in F8, alfiere in H6 e a questo punto una qualsiasi mossa come per esempio D6 esegue donna, per F8. Chiaramente la donna non può essere catturata né col re perché è protetta dall'alfiere né con l'alfiere perché c'è l'inchiodatura di torre, quindi attenzione a questo tipo di mosse. Ritorniamo alla nostra posizione. Ok, quindi qui c'era un cavallo e qui c'era un alfiere. Abbiamo scoperto che catturare questo alfiere non è una buona mossa. La mossa che anche qui viene abbastanza naturale è quella di giocare cavallo C6, due cavalli allineati che occupano le case centrali e minacciano due pezzi abbastanza centrali e forti del bianco. A questo punto bisogna correre un pochettino ai ripari. Verrebbe spontaneo spostare la donna, ma prima torre E1 scacco. Anche qui attenzione, non possiamo fare questa giocata altrimenti la donna va in G7. Siamo costretti a parare questa volta lo scacco con cavallo in E7. Questo tipo di continuazione ci permette di continuare a mantenere abbastanza vivo l'attacco. Innanzitutto questo alfiere ci serve, quindi ritirata in B3, B6 per dare un pochettino più di aria allo schieramento del nero e cavallo in G5.
Questo attacco è veramente fortissimo. Abbiamo una batteria che punta su F7 e ci sono insomma pochi modi per difendersi. Esempio, è vero che su F7 ora c'è il cavallo, ma ci sono una serie di strategie che non funzionano. Per esempio, H6, ti lascio ragionare qualche secondo, che tipo di combinazione può dar vita? Guarda un attimo con calma. Allora ti faccio vedere subito. Cavallo F7, chiaramente per evitare il doppio cavallo per F7 e donna D5. Donna D5 va a dare lo scacco matto su F7 oppure c'è sotto la torre. In ogni caso il bianco passa notevolmente in passaggio, chiaramente questo cavallo non può togliersi perché c'è l'inchiodatura. Quindi questa mossa anche abbiamo visto che non funziona tanto bene. E qui c'era un cavallo. Se al posto di H6 giochiamo per esempio un alfiere B7, anche per evitare questo tipo di entrata, comunque la situazione non è delle migliori, perché, pronto che ti faccio vedere, donna per D6, pedone per D6 e alfiere per F7, scacco matto. Avete visto, questo attacco è molto forte, chiaramente come tutti i gambetti, come tutte le successioni, tutte le aperture negli scacchi si possono realizzare se, solo se, il nero risponde in questo modo. Se il nero risponde in altri modi, dà via ad altre partite, ad altre continuazioni e ad altri rami che non abbiamo analizzato in questa partita. Spero che il video ti sia piaciuto, rimani aggiornato iscrivendoti al canale e attivando la campanellina. Ci vediamo nel prossimo video. Ciao!